5 5 5 5 7 Siamo? Ci siamo? 6 5 5 5 5 6 7 Un giorno all'improvviso Un giorno all'improvviso Hai scritto su di me Hai scritto su di me E allora non capivo E allora non capivo Ma ora sento perché Ma ora sento perché Polemiche avvocati Polemiche avvocati Il guffo è sempre là Non c'è batite troppo Non c'è batite troppo La forza vincerà La forza vincerà Allè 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 Sì! Sì!